Sentito? È una citazione di Andrea Pazienza, inizio. Io li odio, di un odio pastoso, ubriaco, cirrotico, eroico, nero, ottuso, cieco e fetente. Questo è ciò che fanno tutti, manutenzione. Manutenzione, la profondissima differenza fra vivere ed esistere. Assistiamo all'esecuzione impeccabile del fuoco ogni notte dei tempi, un diverso dolore di denti, di cuori, di respiri, da catramare, da sommergere in oblio nero, vischioso, ogni notte dei tempi, alla ricerca di una medicina per la coscienza ulcerata, per il tuo culo. Per il tuo culo pieno di ragadi, per il tuo nervo decappottabile come uno spillo nel cervello, come una cicatrice nello zigomo, elettrica, ogni notte dei tempi, attorno al fuoco, impauriti, come i primi animali, progenitori di noi pronipoti, impauriti, doloranti, consapevoli di ogni fragilità, checklist di disagi, psichici e malanni dei corpi, eseguita con inappuntabile precisione, senza sgarri, voce per voce, in ordine analfabetico, verso per verso di bestia, inaddomesticata, non inselvatichita, perché sempre covò la selva sotto la civiltà, sempre, ogni notte dei tempi, dolorante e profugo, evirato dalla masturbazione dell'amore a manovella, evocato da telefonate anonime, effigie spettrale di colpo incarnata e obesa, strabordante e debole, come il miraggio di uno tsunami, il fantasma di un cataclisma, l'ipnosi di fuoco, muove le ombre sui musi senza espressione nella notte dei tempi. Beh, uno stige a nuoto, Chaperon Constantin. Lo Chaperon era quello che accompagnava, tipo il fratello che accompagna la sorella al primo appuntamento col fidanzato, no? Devo andare dal boia vero prima che mi pestino come una merda. Devo andare dal boia vero prima che mi pestino come una merda. Quello di un capellino. Talvolta galleggio nell'automatismi, nella gentilezza pro forma, e me ne sbatto il cazzo di chi è che cosa, di come e perché. Poi però basta una lieve incisione, una puntura di invisibile zanzarina, e mi esplode un pus di nervo incariato, pauroma atipica, para-para-pa-pa-pa-pa, paranoia. Anzi, para-para-pa-pa-pa-noia. Una rabbia sorda come un tumore, un veleno di inchiostro a gocce nell'acqua limpida. E da questi che mi rimproverano o che si astengono, vorrei chiedere se per loro sarebbe davvero così semplice rinnegare ciò che amano. Da quando sono stato decapitato, cavalco leggero. Tanti pensieri mi sono risparmiati. Certo, mi mancano i paesaggi sovrani d'ogni percetto, e i tramonti rossi emorragie, e i tramonti rosse emorragie del dì, dei dì morenti. Mi mancano i cinguettii elettronici delle 5 del mattino, ma di sicuro son lieto di non sentire più l'assordante scampanio, elettronico anch'esso, della chiesa alle 5 del pomeriggio. Ho nostalgia delle lasagne, son tuttavia sollevato dal non provare più mal di denti. C'erano puzzi e odori che adoravo, ed anche il buio è diverso, ora che sono stato decapitato. Prima era nero, punteggiato di fosfeni e luccioline e minute scacchiere quando mi stropicciavo gli occhi. Ora è un tondo, una vuota circonferenza, senza alcun colore. Potrei dirvi che è più bianco che nero, ma sarebbe fuorviante. Comunque, la testa me l'hanno lasciata per ricordo. Me l'hanno incartata bene
ed io l'ho messa in un cesto e la porto con me al picnic con le fragole e te, fantasmino del cazzo. In quale parte del cervello percepiamo la bellezza? In quella priva di grassi. Human ballast. Human ballast vuol dire zavorra umana. È una cosa che mi ha detto un mio amico un po' di tempo fa. Io mi sono un po' arrabbiato perché sono permaloso, no? Mi ha detto... Si parlava di fare un viaggio in barca e lui mi ha detto: ma te saresti una zavorra umana, perché in barca c'è sempre da fare qualcosa, e io mi sono impermalito tantissimo per questa cosa. Poi è come un amico, via. No, è come un fratello lui. Forse no, è un discorso che te lo può fare un fratello, sì, sì, uno che te la dice così. Una che è una persona molto diretta e quindi bisogna stare sempre attenti a non confondere, perché una persona che ti dice questa cosa può essere o un fratello o un nemico. La mano che ci accarezza ci uccide, lo dice Bob Marley, una canzone. La mano che ci accarezza only ci uccide. Only a friend know your secret, so only he could reveal it. No, ma infatti mi ha detto una cosa vera. Ma... E allora questo human ballast, l'ho tradotto in inglese, perché mi chiedevo come si dicesse in inglese zavorra umana. E Human Ballast è diventato un titolo così un po' finto fighetto, di un racconto che vi sto per leggere, che si chiama Human Ballast, l'avventura a lieto fine di un profugo umano. Ancora oggi, qua, disteso, nudo, con l'uccello gocciolante, che si appiccica al lenzuolo mentre il corpo si appisola e poi d'improvviso si sveglia. Odori impercettibili al naso cosciente, odori di femmine, gocciolanti anch'esse, mutandine dolci, pizzicate come clavicembali in una clausura sporca. Melanoma, albinismo, 700 circa, secolo di lumi e parrucche pidocchiose, di preti con la tonaca rossa, chirurghi, generalissimi, gameti, ovulazioni, per ogni meritevole cromosoma, uova di cavallo, goulash, falansteri, ginescei, comignoli, dove stendono le ali inesperte, cuccioli di piccione, pestilenze, organigrammi, foglietton, ganimedi, che pedalano inferiali atrocità di basso borgo, gufi, galere, miniere, di bambini scalzi, incrostati di nero fumo e polvere di diamanti, falene, tricotillomani, galattofori, usberghi per puttanazze policrome, lumache, succhi, lapidi, lapidi di guscio di noce e un tizio nervoso che picchia il pugno sulla tavola, lo schiaccianoci, grotte, bestemmiatori del Corano appesi accanto a Mussolini e da Claretta Petacci, cui si dice si vedesse la fica. Qualche anima buona ne coprì le vergogne. La dignità non è l'ultima razio degli umiliati. Feste in lacrime, rave piagnisteo, con 3000 danzatori che piangono davanti a casse vuote. Presepi infiammati, meteorismo di pastori, emorroidi a quattro ruote motrici che risalgono, innestate le ridotte, il col di tenda, e poi ancora culi su culi, cataste di culi rotti come occhi di bambole che s'aprono e si chiudono. Cipria, maraschino, vodka alla merda, distillata nei cacatoi più pregiati della Siberia, fra insidie e tosse secca. Una tosse nervosa, ombra di asma e polmoniti di prigionieri dei gulag, un sorso, alla goccia, e poi ancora quintali di armature vecchie, rugginose, tetaniche, consumate da oceani di miseria, da salsedini di odio, recuperate da galeoni affondati a sassate da un gigantesco scimpanzé. Poi anche lui si innamorò d'una bionda un giorno e lo fecero prigioniero, fuggì e morì prometeicamente sulla guglia di un grattacielo, abbattuto da biplani con la mitraglietta. Bello, eh? Era King Kong. Infatti. Rapsodie,
pannocchiette, evidenziatori, coralli fonatori che crescono in gole abissali da embrioni di colosso, dischi orari, cuccette aspre, puzzo di lezzo, bottiglioni d'aceto inesplosi, finestrini usati, colibrì aziendali a chilometri zero, spade diaboliche, ronzii nell'orecchio interno, lamentele di teschi, piratini in pomata, voluttuosi, prismatici, idrorepellenti, fuggiaschi dalla loro specie, scappati dal regno animale, hanno chiesto e ottenuto asilo politico in quello minerale, sotto l'alto patronato dell'ONU, ed ora li chiamano statue e di alcune se ne occupa ora l'UNESCO. Patrimoni dell'umanità, barzellette, nubi di borotalco in stanze di vecchi moribondi, lavati con ipnotica perizia da fotomodelle galiziane, genitori, freddo, abbecedari, pallottolieri per gestire la monotona contabilità dell'apprendimento. Scuole di pane secco, grovigli di numeri primi scaricati sulle spiagge del Bangladesh, grovigli di cani che rotolano in una zuffa perenne in orbita attorno a Plutone, e lui ne prese tre, ancor cuccioli, e li fuse insieme come un gioiello per metterli a guardia del suo regno di anime trapassate e ricchezze sterminate. Caput! Gerarchi, collezionisti, guru e paria, toglietevi la madreperla dalle labbra, levatevi un sassolino dalla forca, annodate la cravatta e pandan col calzerotto e via rotta di collo per le sacre vie, gli autodromi benedetti, il voto del silenzio dei motociclisti di clausura e poco più in là un paradiso. Come verdeggiante grumo di mosaici clorofilliani, come fungo profumo di inebrianti iscrizioni sulla corteccia muschiosa del cervello del fauno, gemmazione inarrestabile di fate e vergini innocenti, e vergini maliziose di farfalla, botanica multiforme e protoumana, panoramica di Eden, il giorno prima della nascita di Adamo, e terra. Terra rossa, grassa, fertile, brulicante, madre di miriade di bachi, insetti, ragnoli, scolopendre, coccinelle, effimere, pesciolini d'argento, formiche, cicale, la terra cui approdò il profugo dell'umanità, la zavorra umana.